Bianchippe, bianca alla cua, in bucca tua! Telefaccioni, telefaccioni, telefaccioni! Amici, telefaccioni siete miliardi, siete milioni! Qui vi parla il vostro Raul Baldarazzi, il re dei paparazzi! Già sul finire degli anni 60 avevo anticipato Fabrizio Corona. Sono stato molto più furbo di lui perché anche San Vittore io non l'ho mai visto. La mia arma era questa, la macchina fotografica con rullino e teleobiettivo. Fotografato chiunque io e dovunque, mai, senza mai firmare la privacy. Non sapevo niente che cos'era la privacy. Ma cosa stai facendo? Non puoi fotografare! Ma da che? State in finestra? Daci rullino! Daci rullino! Ma che stasca? Io metto a ripentargli la mia vita, sto a 30 metri da testa, c'ho pure il madre niente dovevo dal mio pari quotidiano. Ma dagli un bacetto e fa la finita! Il mio motto era visto e scatato, mai usato e dico mai usato il flash, troppo innaturale. Oggi siete tutti fotografi, avete lo scatto rapido. Io invece sono arrivato con me stesso medesimo, ho fotografato anche Papa Ratzinger, che poi tutti i meravigliati hanno smesso di chiamarmi Paparazzo e mi chiamavano Paparazzinger. Ho fotografato Mina quando ancora si vedeva in giro e gli dissi Mina foto, non parole. Parole, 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 parole. Ho fotografato anche della gente che voi non ve lo potete neanche immaginare. Sei fuori come un poggiore e quando mi prende di mascella mi porta via. Ho fatto anche una telefonata, sì con questa, no con questa no perché questa non telefona, però ho fatto una telefonata e ho fotografato un personaggio importantissimo. volevo fotografare Luca, quello del TG Evans, ma poi lo hanno ammazzato in spiaggia in un duello. Sì in un duello, comunque io con questa una telefonata non l'ho mai fatta, perché non si può dire pronto ci sei, mi senti, mi senti pronto, sei in onda pronto, mi senti pronto. Pronto Antonio, sono Terry, ti ricordi di me? Terry di Molfetta, tutto culo e mia detetta? Questa è una macchina fotografica e va usata come tale. Io sono arrabbiato con tutti quei telefonini che mi hanno rotto i maroni. Noi siamo tutti telefotoni, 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 mo anche telefaccioni e vai mo. Bianchippe, bianca alla cua, in buca tua. Telefaccioni, telefaccioni, telefaccioni.